Assolutamente. Esatto. Che abbiamo come ospiti? Abbiamo oggi un ospite che si esibirà qua sul nostro palco. È un artista di Sydney, un artista locale, vorremmo farlo sentire anche a voi. Mauro Porcu, ci sei Mauro? Vediamo un po'. Sei spostato? Dov'è? Ah, eccoci qua, ciao Ti stavo Mauro. cercando in fondo. Mauro, raccontaci Benvenuto. un po' la tua storia, insomma, ti diamo proprio il microfono. Grazie. Allora, io ho ripreso da qualche anno un progetto che avevo da ragazzo. Ho ripreso da qualche anno un progetto che avevo iniziato da ragazzo, che poi ho sospeso, mentre invece una decina di anni fa ho ripreso. Ho trovato una serie di collaborazioni che hanno fatto sì che si potesse concretizzare questo progetto qui. Oggi sono qui per farvi sentire alcuni brani scritti e composti da me. Perfetto. In particolare il primo si chiama La Bella Vita. Ci sono anche collaborazioni da parte di altri artisti locali, dei ragazzi, esattamente. C'è anche Sensei, se non Sensei sbaglio, e Tech Piscedda, esatto, che sono rispettivamente un rapper e un beatbox molto conosciuti, che hanno preso parte a questo mio progetto con grande entusiasmo e li ringrazio. Perfetto. Li vedrete sul video. Li vedremo sul video. E poi ci fai anche un altro brano, Nel punto ideale. Nel punto giusto? ideale è un brano che ho scritto, praticamente descrivo quello che si può osservare dalla baita di Sydney, dove io vado spesso per farmi le corsette, perché sono un appassionato appunto di atletica. Va bene, mica come me. Potresti farlo anche tu. Prima o poi. Niente, lì, ripeto, cerco di descrivere le sensazioni che provo osservando appunto il panorama che si può godere da quel punto. Perfetto, allora io direi di ascoltarti. Grazie. Che ne dici? Grazie. Bene. Qua? Qua. Mauro Porcu, più forte l'applauso. Stai al centro. Siamo pronti in regia? Sì, ascoltiamo Mauro Porcu. La bella vita è quella che viviamo solo come vogliamo, giusto o sbagliato, l'ho sempre detto, la voglio solo come mi piace, per farla corta. Se ti arrabbi poco importa, si può vivere anche senza te. Hanno provato in tanti a cambiarmi ma non si può. Sono libero dentro di ogni momento senza obbligo. Rimango me stesso, metto il buon senso, distingo le sfumature della mia vita pure se sono daltonico. Su di me non avrebbe scommesso mai nessuno, però viaggio per l'universo e mi sento su Nettuno. Ero solamente un puntino ed ora sono sempre più vivo, grazie a tutti quanti sogni nel cassetto che nutrivo. La bella vita è quella che ti fa volare e toccare il cielo, se giusto o sbagliato, mai lo saprò. Quello che so è come vivrò, tagliamo corto, non ti piace, poco importa. Non puoi decidere tu quello che voglio per me. Spero che d'ora in poi abbia fortuna di sogni ne ho tanti. Voglio scegliere come sarà il mio futuro senza rimpianti. A volte si cade per terra, poi ci si rialza, per questo ti dico, chi vuol cambiarmi a suo modo è il mio peggiore nemico. Voglio vivere davvero bene, con la mente fuori insieme, nulla che mi contiene, trattiene, zero catene, sbagliare spesso mi ha permesso di certo di migliorare. Ho 4 personalità dentro, mi sento qua a ritorare, tocco tutto il male, sono disposto a barcollare, un mondo da raccontare, profondo pure più del mare. Ora sono vivo, grazie ai sogni nel cassetto io rivivo.
della vita è quella che rende reali le tue decisioni. Te l'ho detto più di una volta, parole al vento, nessuna risposta, non ti interessa, non hai capito. Quello che voglio lo scelgo da me, meglio così, che ognuno vada da sé. Spero che d'ora in poi abbia fortuna di sogni ne ho tanti. Voglio scegliere come sarà il mio futuro senza rimpianti. A volte si cade per terra, poi ci si rialza, per questo ti dico: chi vuol cambiarmi a suo modo è il mio peggiore nemico. Spero che d'ora in poi abbia fortuna di sogni ne ho tanti. Voglio scegliere come sarà il mio futuro senza rimpianti. A volte si cade per terra, poi ci si rialza, per questo ti dico: chi vuol cambiarmi a suo modo è il mio peggiore nemico. Grazie, grazie. Basta ruotare nel punto ideale e guardare dove gli occhi sanno arrivare. Vedo i monti, lo stagno, il mare, colline, pianure, paesi, città. Quando penso quel punto ideale, sogno di stare là. Il cielo è pulito, arrivo di corsa, scoprirò cose nuove ogni volta. Basta guardare nel punto ideale e guardare dove gli occhi sanno arrivare. Il cielo è più splendente, giornata per me. Arrivo contento nel punto ideale. Vedo chiaro, vicino, lontano, la pace che cerco, la trovo qua. Mi faccio prendere da quel che vedo, come nel sogno che non finisce mai. Non so se esiste un posto più bello, dove sento solo i passi del vento. Gli occhi hanno sete d'acqua per l'anima, non posso perdere nessun particolare. Incantato davanti a quest'opera naturale. Basta ruotare nel punto ideale e guardare dove gli occhi sanno arrivare. Il cielo è pulito, sono vicino, il punto ideale a un passo da me. Una parte di mondo da un piccolo spazio, dove ritrovo la serenità. Il tempo vola, in un attimo è sera, ma so che tornerò. Non so se esiste un posto più bello, dove sento solo i passi del vento. Gli occhi hanno sete d'acqua per l'anima, non posso perdere nessun particolare. Incantato davanti a quest'opera naturale. Terrazze, bella vista, cesti noi.
ruotare nel punto ideale e guardare dove gli occhi vogliono arrivare. Bravissimo Mauro! Grazie Mauro! Grazie. Che rivedremo più tardi, giusto? Giusto, dopo Quindi a dopo. vi ascolteremo altri 2